Il 2026 non è iniziato bene sul fronte della sicurezza nei luoghi di lavoro. 2 lavoratori sono ancora ricoverati in gravi condizioni all'ospedale di Treviso. Uno, risultato in nero, caduto da un balcone, l'altro da una scala a pioli. L'edilizia, il settore interessato che dai dati esposti dallo Spisal dell'Uls 1 Dolomiti nel 2025 è quello dove maggiore è stata l'incidenza degli infortuni denunciati, 1912 contro i 1924 del 2024. Il calo complessivo, compresi gli infortuni in agricoltura e quelli cosiddetti per conto dello Stato, ambito in cui rientrano anche gli studenti, è pari al 2,4%, in controtendenza rispetto al dato generale del Veneto. Il dato Veneto dimostra un lieve aumento che si aggira attorno al 2,5%, mentre in provincia di Belluno, assieme alla provincia di Rovigo, gli infortuni denunciati sono diminuiti. In Veneto abbiamo alcune province che portano a un numero maggiore di infortuni e sono rappresentati dalle grosse province, in particolare la provincia di Padova e la provincia di Verona. 2 gli infortuni mortali nel 2025, il coltivatore di Borgo Valbelluna è investito e ucciso da una rotoballa e il disgaggiatore di Livinallongo è investito da attrezzatura di lavoro. L'attività di vigilanza si è conclusa con 125 verbali di prescrizione, 2 verbali di illecito amministrativo, 5 di sequestro attrezzature a seguito di infortunio grave. Il focus dell'attività dello Spisal nel 2025 ha riguardato l'edilizia e l'agricoltura, ma anche le grandi opere e gli impianti a fune, settore quest'ultimo che ha visto la ripresa dell'attività di controllo dopo 2 infortuni, uno dei quali mortale. Abbiamo deciso di riprendere in mano il comparto. Abbiamo iniziato lo scorso anno convocando le aziende, sono state spiegate le priorità che dovevano essere portate avanti. Abbiamo costruito una checklist e consegnato loro spiegando come fare l'autovalutazione o da soli o principalmente con i loro tecnici, e quest'anno a giugno inizierà l'attività di vigilanza. Obiettivi futuri: promozione e sensibilizzazione per una prevenzione più concreta nei luoghi di lavoro con una attenzione ai giovani. Stiamo facendo anche attività con le scuole, insieme agli altri enti, l'INAIL, il Vigili del Fuoco, per cercare di aumentare proprio questa cultura della sicurezza nei giovani.